Devo lavorare. Papà, io non ti vedo mai. La vita è il presente e adesso è davanti a te. Mi dispiace. Che fare, che fare? Già, che fare? Poo! Christopher Robin! No! Sei qui a Londra? Non ti vedevo da anni! Ho perso tutti i miei amici. Dobbiamo trovarli. Salve, fai una espedizione. Oh, rabbia. Poo! Ascolta, nessuno deve sapere che ti muovi e parli. Ma perché? Prova a essere un po' meno esuberante. Espuberante? Gioca a fingi di dormire. È un bel gioco. Fammi vedere. Va bene. Bravissimo! Casa, nuvole, albero. Poo, che fai? Gioco a di quello che vedi. E non puoi giocare a voce più bassa? Casa, erba, albero. Christopher Robin! È un gigante! E puzza anche un po'. Ti salverò io! Un vento di come gli altri. Il sole non smette di brillare. Vai col salto! Baby! Quando Christopher Robin viene a giocare. Sciacco di un orsetto. È un io! Grazie a tutti.